Musica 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 il castaglio Vario, voglio, venire a te, catturale, vincano, vincano, bravo! Vincano! Terzo è sempre Bruno, quarto Ricchini, quinto, Martini, il terzo è tutto il vostro. Vario, di Vario, vincano, c'è ma lo fai, vuoi me, vincano, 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 vincano. va il quartetto, attaccati, è la nostra, va il quarto, che è la toccata, anche qui in cima, i danni di Bruno e Nicola sono attaccati, c'è il castello che fa il po' la topo, sono attaccati i primi quattro, e Sorio è appiccicato, anche Bruno ha attaccato Sorio, e Sorio ci provo all'esterno, entra Bruno, Bruno è attaccato, Bruno è entrato benissimo, pulito, sul passo di Bruno, ma sul dritto, Sorio ne ha di più, Castello sempre davanti, Sorio è attaccato, Bruno di Cora, dietro, e Bruno ha fatto un errore sotto di noi, ci ha fatto un errore sotto di noi, ci ha fatto un altro passo, un tanto per sbaglio, la sua pace, la sua pace, l'altro giù, tutti ammata questa finale, terzessima finale, di nuovo, di nuovo, ricordo fin, la sua vita, di nuovo Borussia, di nuovo, e gero per sua gattina,ciutto è tanto, di Sorio, e Bruno, Noa, nuovamente si appoggia, al fara ultimi il Castaido è qua dietro che sono appiccicati, qua dietro ci sono le spinte e di nuovo si picchiano e lo sanno arendato, lo sanno arendato Mario spinge lateralmente il Castaido inescando una bagarre pura in bomba e ne ha profita Nicola prima che passa prima ma qui il secondo ma ci lo dà a vedere per il Vittimi, Vittimi la tira, e sono passata a me, il Vittimi la tira e il Vittimi la tira, e il Vittimi la tira, e il Vittimi la tira e il Vittimi la tira, e la Tira, e il Vittimi la tira, e il Vittimi la tira la 305, inconegna il Pato dei tori inescando una gianca nema saropa la terra nera si puffa la terra nera, la nera no no Quanti ero nera per entrambi? Sì! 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 Sì!